Il corteo e presidio di Forza Nuova da una parte e il contro il presidio dei centri sociali dall'altra, con la questione di rimente, cioè la moschea di Via Giustizia a Mestre, si preannunciano essere decisamente caldi per il tema trattato, ma soprattutto per chi interverrà. Sì, però ecco, voglio dire, la gestiremo. Io ho sempre pensato che le manifestazioni, per quanto possibile, non si vietano ma si gestiscono, e le gestiremo anche queste, detteremo delle misure, delle prescrizioni adeguate a che si possa stare in piazza senza rischi. Nonostante i previsti orari differenti, manifestazione dei centri sociali dalle 19 e a partire dalle 20:30 quella di Forza Nuova, e nonostante i differenti percorsi, al momento dalla Questura non è arrivata alcuna prescrizione, ma nemmeno alcuna autorizzazione ad entrambi i gruppi di opposto pensiero. Entro le prossime ore, ovvero in serata, l'ok, ma con le varianti di percorso decise d'accordo con la Prefettura, così il questore Sbordone. Assolutamente sì, insomma, così perché insomma, come le hanno preannunciate, perché devo dire che le hanno regolarmente preannunciate entrambe, ma così come le hanno preannunciate non vanno bene. Come numeri siamo su alcune centinaia da una parte, meno dall'altra, insomma comunque complessivamente 300-400 persone, ecco, non credo di più. E poi gli uomini delle forze dell'ordine. E poi ci siamo noi, che, insomma, sì, come sempre.